Com'è bello zizzagare con la macchina a viaggiare Salve, ciao piccione, come va? A me oggi va bene Buongiorno Rosina dai biscotti al mio nuovo cliente Ma prendo il cappuccino, i biscotti li prendo dopo Via Bologna dov'è che stanno andando a prendere la macchina? È nuova Sì Le macchine sono come le donne, ne hanno sempre una B auto, 102 Salve Senta, il telefonino l'ho trovato a Capolino del 18, in piazza Surtro Se le mie vi trovo dopo Eccola, saremo sempre insieme E poi Ciao Bene, bene arrivato Come va? Bene, tutto bene Bene, bene È pronta? È prontissima Grazie Prego Dov'è? Dov'è? Eccola Che bella Che bella Che bella Ma il mio meccanico di fiducia? Vieni Lo abbraccerò Ok Salve Salve Io sento la persona che ti chiedi per l'anunzio Il mio referente di fiducia Qualsiasi problema Mi scrivi? Qualsiasi cosa ti chiamerò Sapido Va bene Scribiti su Facebook, la pagina di B Auto Group Così segui tutti i nostri eventi, le nostre feste, le nostre novità, le nostre news E se sei sempre aggiornato su tutto È eccezionale Queste qui sono le chiavi Eccola È qui Friano a mano Tac Mini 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 Ah, the start and stop Finestrini, abbassatevi Oh, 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 oh Ecco cos'è lo start and stop Semmaforo rosso Macchina spenta Semmaforo rosso Silenzio Semmaforo verde Schiaccio E la macchina riparte Eccezionale Se succede qualcosa Poi be out con me E be out con me E be out con me Step and stop My hope, my will We're never a part of you Grazie a tutti.